e ora si lancia in un'avventura mostruosa pinne se mi sa pure le pinne pinne boccali di zio claudio mamma e figlia con pinne e maschere e tubo eccoli qua ciao amore vai ciao ci vediamo dopo con le pinne tutte e due ciao invenzione grandiosa il canotto semplice con la vela si è fatto ma chi lei non lo è un suolo è canotto normale non lo è un po' Polacco, che orimba? Polacco! Vieni qui! Vieni qui! Devo stare qua in bassa La balena nel riva E basta, e basta l'acqua Forza ragazzi Mamma, hai visto niente? Ci sono i regicristalli vicini a lei Adio, fratele Alessandro Vai, vai! Vai, vai! Ale Ti stanno venendo a prendere Ale Vai, zio Tre con le pinne Ciao a quest'epa Tutti con le pinne Ciao ragazzi Ti stanno venendo a prendere Per vicino Ale Ale A sonno Lo santo Mi riprendo Vai, vai! Ciao a quest'epa Ciao a quest'epa Ciao a quest'epa Pio Pino Vieni Manchi Vieni Manchi Vai Manchi Basta, basta che si schiaccia E fate a cinque Tre, a cinque, a cinque, a cinque Uno Uno A parte potresti fare un pallone E' un pallone schiattato Due Tre The boss Siamo lì Quando riescono ad arrivare sette E dai Almeno a cinque Stefano A cinque almeno Due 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 Quattro Eyyy Abbu Eyyy bimbo